Dopo essersi sbloccato in Coppa Italia contro la Virtus Lanciano mercoledì, il Chievo cerca il primo successo casalingo anche in campionato, ospitando l'ostico Bologna di Francesco Baldini. Occhio al Bologna che riparte adesso subito in contropiede. Veratti va allo scarico all'indietro, si allarga sulla destra e riceve proprio Pescatore. Ancora la palla smistata al limite dell'area, la botta murata, ancora tocco dentro. Bologna molto rapido, il destro sul primo palo. Sarà calcio d'angolo, la squadra di Baldini non sta a guardare. Brutto intervento di Palomeque. Pallone subito dentro per Cisotti. Attenzione col sinistro, Cisotti. Stojanovic la tiene lì. Resta lì in zona l'arbitro Gentile, la terza direzione. Campionato primavera quest'anno. Palla sul primo palo, Provedel resta lì. Un traffico clamoroso, salvataggio di Dramé. Ancora a un passo dalla linea di porta. Non riesce il tap-in di Pescatore. Tre occasioni in una, sciupate dal Bologna. Parte la battuta, attenzione, prolungata da tutti e manca Pescatore, ancora lui, a pochissimi passi il tapin vincente. Attenzione da Silva che già sogna il pallonetto, invece la sfera per Cisotti, il doppio passo, prova un destro, schiacciato l'ex triestina. Può provare a ripartire la squadra di Baldini, Pescatore per Palomeque sulla destra. Ha spazio lo spagnolo, Dramé cerca di tappare il buco. Doppio passo di Palomeque, ancora il tocco dentro, interessante. Occhio a questo destro, Provedella, la palla resta lì. La posizione di Veratti è regolare, vantaggio del Bologna. Veratti adesso in un fazzoletto, lavora bene il pallone capello, tra le linee per Pescatore. Attenzione a Pescatore, può caricare il destro, c'è anche una deviazione, probabilmente di Focchesato. 1-2 del Bologna in 4 minuti. E adesso per il Chievo diventa dura. A rientrare perché parte Cecco, bello teso per Franchini. Pallone resta lì. Cisotti cerca di caricare il drop, non riesce. Un pallonetto rovesciato. La palla è buona per Magri, dentro per Dramé. Non è ancora finita. Limite dell'area, burato il pallone per Stojanovic che si oppone di istinto. E con un discreto pizzico di fortuna il Bologna. Tanto bello lo scambio tra Dramé e Cecco. Cross teso per Franchini che stacca anche con buon tempismo. Gira troppo il collo, pallone fuori, buona occasione per il Chievo. Adesso ci riprova Cecco verticale, attenzione al controllo con Ekuban che se ne va via bene. Vuole il destro dal limite, lo chiude. È iniziativa comunque interessante di Ekuban su un altro errore della coppia centrale bolognese. Tanto qui Bologna che ha un attimo di defaillance, allora Paruzza prova da fuori, Paruzza, tiro alto di pochissimo. È Chievo che sta salendo di intensità finalmente. Focchesato intanto di testa, pesca Franchini che vuole il cambio di passo su Tonelli. Ancora Franchini che insiste con la sua grande fisicità. Tocco all'indietro, Costa, tutto mancino. Cecco, tocco dentro, interessante. Arriva Burato, il pallonetto, incrocio dei pali, clamoroso. Bologna però che è parecchio fortunato. Intanto punizione per il Chievo che deve, ormai siamo quasi al quarto d'ora, cercare il gol per riaprire la gara. Cecco il destro teso, Stojanovic forse tocca con la punta delle dita, impercettibile la sua deviazione, captata però dalla terna. Grande traffico in area di rigore, parte la battuta sul primo palo, prolungata quasi autogol. Serve anche un pizzico di fortuna però a questo Chievo, la fortuna che quest'oggi davvero sembra non esistere per i ragazzi di Nicolato. Tanto qui il pallone corto di Zerbo, fuori per Franchini, morbido al centro, arriva la deviazione ancora traversa. E qui c'è stata un'altra deviazione, forse di un giocatore del Bologna, non se ne accorge la terna arbitrale. Che sfortuna però. Allarga bene sulla sinistra per Bukary Dramé. Controllo del franco senegalese. Pallone basso per Cisotti, pallonetto per Ekuban, la posizione è buona, cerca la girata di prima, Zerbo prima di lui, Stojanovic. Magari vedere ancora qualche occasione sia da una parte sia dall'altra. Tanto qui male Costa, attenzione a Veratti, e c'è il gol dello 0-3. Esplode ovviamente la gioia, giustificatissima del pubblico bolognese. Altra ingenuità difensiva, puntualmente punita dal Bologna. Partita chiusa.